Sono troppo belli Ci siamo tutti? E' il mio secondo Ci siamo tutti? E io sono piccola Ma cosa facciamo? Sono i figli di Nuvola E hanno solo cominciato ad abbaiare piano piano Infatti è stato difficile trovarli tutti perché erano nascosti Poi abbiamo sentito questo guaire piccolo piccolo E li abbiamo visti Da un buchino che avevamo sfondato nel muro Che i vigili da fuoco avevano sfondato nel muro L'abbiamo visto Poi abbiamo allargato il muro E l'abbiamo distratto Potete andare un attimino lì? Scusate Marco hanno portato tre cuccioli Che io ho qua di piano Si tu non rappresenti le donne in politica